no amico prodino buono amico amico guardale qua amico questo prodino non avere nessuno punti rossi con questa piccola scocca di lo mio amico per favore amico io lavorare amico prodino buono questo prodino fa baci di mondo amico guardate che buono prodino amico prodino buono amico amico non fai raggiare mio amico io prendere e sbattere la testa amore amico prodino buono con bella mia avere quattro moglie amico tanti figli per favore amico aiutare me tu amico vieni per favore tu vieni amico lì ti puoi guardare toccare è buono bene buono assaggiare amico fa caldo a questo prodino fa baci del mondo fa baci di tutto amico per favore aiutare me guarda che buono prodino con la scocca di lo mio amico guarda bene amico parla tu muto amico parla venite perché ridere amico prodino buono amico non fare bene amico amico non mi fare bene venite qua con bella il prodino subito amico amico tu non buono amico venite qua amico con bella il prodino aiutare me per favore amico tu non buona persona amico tu razzista amico tu razzista amico brutti razzista brutti